Sei vero? Perchè avevi ripreso l'arma? Vai, droppa, però non riprendere l'arma. Eh? Sì, l'avevo droppata la mala. L'avevo droppata prima. Però tu sei venuto qua, però non c'era l'arma lì. Vai, droppa. No, no, fra, droppiamo insieme. Uno, due, tre, vai, ho droppato. Fra, ma che fai? No, no, fra, ma droppi prima, tu. No, fra, ma... Vieni, andiamo qua, andiamo qua, che è più sicuro. No, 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 fra, non te la faccio vedere mica. O droppi prima, tu o niente. O te ne vai. Perchè è da prima che stai a fare così. Da prima che stai a fare così. Che pizza, mi metto la modifica. Ok. Allora, mi muovo anche. Oh. È droppa. È droppa. Che fai? Fra, vai, droppa, è rotta la roba. Vai, droppa. Grazie, fra. Il tuffatore è stato scovato. È gg. Il tuffatore è stato scovato. È gg. Il bimbo merda. È stato truffato.